a muro destra veloce 50 destra veloce 50 tieni destra tieni sinistra tieni destra tieni sinistra 50 sinistra veloce sinistra veloce in tieni destra in sinistra 5 in attenzione attenzione muro chiesa destra 4 destra 4 in attenzione attenzione rail sinistra 3 in destra 4 lunga chiude 3 a rosso 4 lunga chiude 3 a rosso 100 cancello sinistra 3 chiude 2 in destra 3 2 tempi 3 2 tempi 1 e 2 vai 30 destra 4 in destra 4 in tieni sinistra in destra 5 50 e attenzione attenzione muro destra 1 meglio di 6 in sinistra 4 in sinistra 4 in sinistra 3 in attenzione attenzione muro sinistra 1 sinistra 3 in attenzione attenzione muro sinistra 1 in destra 4 lunga vai 100 rail destra 4 rail destra 4 attenzione attenzione muro destra 1 muro destra 1 in sinistra 4 50 attenzione attenzione muro sinistra 1 muro, sinistra 1 in destra veloce 50 attenzione, attenzione muro, destra 1 intieni sinistra attenzione, attenzione muro, sinistra 1 intieni destra 50 tieni sinistra in destra 4 attenzione, attenzione sinistra 3 chiude in destra 5 in destra 5 in attenzione, attenzione muro destra 1 chiude non tagliare 1 chiude, non tagliare tieni destra, tieni sinistra 50 attenzione, attenzione al cartello destra 2 chiude 2 chiude sinistra 3 e attenzione destra 3 in sinistra 3 in sinistra 3 intieni destra rail sinistra 3 sinistra 3 attenzione, attenzione cartello destra 3 in sinistra 4 in destra 4 in sinistra 2 chiude in sinistra 2 chiude e subito rail attenzione destra 2 chiude 2 chiude in destra 3 chiude 3 chiude in sinistra 3 in sinistra 3 in destra 4 in destra 4 30 destra 4 tieni sinistra attenzione, attenzione destra 4 tieni sinistra in destra 5 50 a vista attenzione, attenzione scicanna entra a destra 50 a vista scicanna entra a destra meglio di 6 cartello sinistra 2 2 tempi chiude 2 tempi chiude 30 tieni destra 50 destra 4 in sinistra 4 2 tempi in sinistra 4 2 tempi bravo attenzione, attenzione rail destra 2 lunga 2 lunga 30 lunga 30 rail sinistra 3 chiude 2 al muro chiude 2 al muro 50 tieni destra 100 e stop vai marcio 32 33 bravo guarek guarda bar free 45 46